Buongiorno a tutti. Oggi desidero affrontare un tema fondamentale per chiunque pratichi esoterismo, medianità, magnetismo o semplicemente lavori con la propria intuizione, il discernimento. Ogni settimana incontro persone sincere, motivate, ma che finiscono in difficoltà perché utilizzano strumenti o tecniche senza un quadro chiaro, senza protezione o con una comprensione incompleta dei meccanismi coinvolti. Per questo oggi vi propongo un richiamo professionale diretto e necessario per la vostra sicurezza energetica e mentale. Gli strumenti divinatori non sono mai neutri. Che si tratta di una tavola spiritica, di una tavola di lettura, di un pandoro, di scrittura intuitiva o di un semplice oracolo. Uno strumento amplificata ciò che è già presente dentro di voi. Se siete stressati, stanchi, oppure emotivamente saturi, in mancanza di autostima, alla ricerca di una conferma esterna, allora lo strumento non farà altro che riflettere e ingrandire questo squilibrio. Non è un'entità, non è l'universo che vi parla in modo ostile, no. È il vostro stato interiore che si proietta nel supporto. Confusione tra intuizione e mente, un fenomeno molto comune. Molte persone credono di ricevere un messaggio esterno, mentre in realtà stanno vivendo un fenomeno naturale, la produzione spontanea di pensieri, immagini, emozioni e scenari interiori. Questo non è un dono, non è medianità, è semplicemente come funziona una mente sensibile e immaginativa. Il problema nasce quando la persona attribuisce queste produzioni a entità, le considera verità assolute, oppure le usa per prendere decisioni essenziali. I rischi psicologici di un uso non strutturato. Parliamoci, scusa, chiaro. Alcune pratiche possono creare una forma di dipendenza, non da spiriti o presenze, ma dipendenza dallo strumento stesso. Ciò che osservo più spesso è attaccamento emotivo eccessivo allo strumento. Bisogno di consultarlo per ogni scelta. Difficoltà a metterlo da parte. Sensazioni di perdere una parte di sé quando non lo si usa. Confusione crescente tra immaginazione e percezione reale. Questi sono campanelli d'allarme molto seri. Non c'è nulla di qui, soprannaturale qui. È un meccanismo psicologico documentato, dipendenza proiettiva. L'esoterismo non deve colmare un vuoto interiore. Molti si avvicinano all'esoterismo per rassicurarsi, sentirsi utili, sentirsi speciali, compensare una ferita, trovare risposte. È umano, ma non è una base sicura per praticare, perché in quello stato lo strumento diventa uno specchio deformante. L'esoterismo è una via potente
antica, rigorosa, richiede stabilità emotiva, igiene mentale, radicamento, metodo e soprattutto disciplina. Altrimenti non siete voi a guidare la pratica, ma le vostre proiezioni. Nella seconda parte entreremo negli aspetti tecnici, come riconoscere una deriva, come praticare in sicurezza e come riprendere il controllo delle proprie percezioni. Quadro tecnico e linee di sicurezza. Pratiche spiritiche, protezione e derive è il quadro indispensabile a tutto l'esoterismo. Quindi, in questa seconda parte voglio offrirvi una visione più tecnica, professionale, come quella che insegno nei miei percorsi formativi a Luna Nera Scuola. Le 4 derive più frequenti. Ecco i segnali di allarme che incontro con maggiore regolarità. Dipendenza dallo strumento, impossibilità a riporlo, necessità costante di conferma, perdita di discernimento, interpretare fenomeni ordinari come spirituali, inflazione dell'ego, sentirsi scelti, indispensabili, speciali, discorsi contraddittori, oscillazione tra dubbio totale e certezza assoluta. Queste 4 dinamiche indicano che è necessario interrompere subito la pratica spiritica, perché tavoli, pendoli e scrittura intuitiva sono rischiosi. Gli strumenti spiritichi creano l'illusione di un dialogo e dal punto di vista tecnico ciò che accade realmente è micromovimenti involontari, effetto ideomotorio, amplificazione emotiva, autosuggezione, proiezione inconscienza, rinforzo delle credenze preesistenti. Una persona fragile non distingue più tra interno ed esterno ed è lì che nascono le derive. Il quadro professionale indispensabile. Le 5 regole che impongo sempre. Primo, astensione totale da strumenti spiritici. Il pendolo, sì, ma non comunicazione con entità. Tavole vietate. Scrittura spiritica vietata. Pulizia emotiva prima e dopo di ogni pratica. Mai praticare in stati di fatica, tristezza o stress. Radicamento corporeo. Respiro. Centratura, presenza fisica. Protocolli di discernimento, distinguere intuizione, mente, paura e desiderio. Verifica incrociata. Nessuna conclusione senza controllo razionale. Come riprendere il controllo se siete già in deriva. Se si sentite che uno strumento vi domina, attendete risposte da esso. Vi sentite guidati, attaccati o scelti, allora dovete applicare subito. Chiudere tutti gli strumenti spiritici in una scatola sigillata. Sospendere le pratiche per 21 giorni. Importante davvero. Tornare ai fondamentali. Radicamento, respirazione, meditazione neutra. Ripresa delle pratiche solo dopo stabilizzazione. Infine, l'esoterismo non è un gioco, è una disciplina, una competenza,
una struttura interiore. Il mio compito come insegnante e praticante è offrirvi gli strumenti per operare con chiarezza, sicurezza e maturità. Se vi riconoscete in alcune derive, calma, respirate, non c'è vergogna, c'è solo bisogno di un quadro e questo quadro io sono per qui trasmettervelo. Grazie di cuore e prendetevi cura di voi, sempre.